Preghiera del mattino Gesù, sei la mia roccia, la mia forza, il mio baluardo, il mio scudo. Tutto ciò che in me ti loda, poiché tu ci hai fatto passare dalle tenebre alla tua luce mirabile. Benedetto sei tu per la tua chiesa, fondata sulla pietra ferita del tuo corpo che emette sangue e acqua. Sii lodato per questa ferita, per questa debolezza che ci comunica la forza e la vitalità. Amen.